Ok, non ho mai fissato una camicia in vita mia. Proviamo. Avvark. Sei sempre una prima volta. Eh, dai! Il parco è venuto bene, no? Sì, ma hai fatto solo un pezzettino. Ah, la farà tutta? Sì, ma ci metto una vita e mezza. Da bene, proviamo così. Vediamo se va meglio. Vediamo. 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 come me non sta? beh dai non è venuta male però c'è tutto questo adesso oh no